E sarà a quel punto che le dirò che mi fa schifo, no anzi no, glielo dico dopo averle detto che è una poco di buono Senti Sonic Sì Mario Ma Taze che problemi ha adesso? Ah boh, continua a parlare da solo da quando siamo usciti Dovremmo fare qualcosa No tranquillo, basta un po' di Gianna Nannini e si sblocca Sì vabbè, 20 euro che resta imbambolato Affare fatto bello E mentre lei piange mi bevo pure le lacrime Oh ehi, bella musica ragazzi Cazzo Sgancia la grana bello Ok ragazzi, ricordatevi, siamo qui solo per una breve cena Aspettiamo che Big ci chiami e poi possiamo anche andare via Tutto chiaro? Ma certo Sonic, chiarissimo Allora andiamo Voglio proprio una bella, pinza Ma chi l'ha scelto sto ristorante? Secondo te? Beh, almeno ci ritroviamo d'accordo su qualcosa Ciao Rouge, sono felice di... Smettila di fingere, se il grassone non ci guarda è inutile Oh MC, allora entriamo Ma dimmi te se per una volta sto spilorcio decide di offrirmi una cena e si tratta di una pinza Ma dai fratello, dagli un'opportunità Certo che i tuoi amici sono proprio Posto mio Oh perdonami Rouge Ti ho per caso rubato il posto Sì, ma poco cambia Esatto, è proprio questo il dolore che... Aspetta, cosa? Sei venuta da sola? No, Knuckles non trovava parcheggio e mi ha fatta scendere prima Dovrebbe arrivare a momenti Senti Sonic Sì Mario Potresti passarmi l'acqua? Ma certo Servirebbe pure a... Oh scusatemi, ho un po' di sete Qualca miseria Due litri sono tanti è Perdonami, aspetta un secondo Ok adesso va meglio Perdonami Rouge, avevo così tanta sete che ho rubato tutta l'acqua E sti cazzi? Bro, ma che problemi hai? Scusami Mario, non era mia Bella raga Hey Knuckles, ti vedo in forma Tu invece sembri uno schifo, però è bello rivedervi Allora direi di non perdere altro tempo Ordiniamo Cioè nemmeno a me piacciono i tappi attaccati alla bottiglia Per questo ho deciso di votarlo Io non hai mai pensato di stare zitto e basta E va bene o non si può dire più nulla di sti tempi Signori, ecco le vostre pince Pince tartufo È qui Romana La mia Pomodorini e funghi La può portare È la mia, dammela subito Ma insomma, un po' di contegno L'altra pomodorini e funghi La può lasciare qui Aspetta un secondo Ma allora questa Tails ti giuro Se è un tentativo di farti gonfiare di botte ci stai riuscendo in piena Perdonami fratello La prossima volta me ne sto a casa Ragazzi e big Sull'attenti Buonasera ragazzi Vedete che sta succedendo? In realtà no, io vedo solo una cucina Ah scusate Ho sbagliato la telecamera Sono pazzo Ora vedete? Papà Io non scherzo Vediamo se siete tutti Perfetto Avete fatto la cena insieme Libererò le vostre famiglie Passate una buona serata Ho sudato freddo Adesso se mi permettete vado al bagno Anche io devo andare al bagno Senti Mario Che vuoi? Ma sbaglio Tails ci sta provando con Rouge Sarà meglio per lui Se ha fatto tutto sto casino senza motivo giuro che lo riduco peggio della pinza di prima Cavolo Non avevo pensato che i bagni non sono condivisi Che faccio ora? Vabbè dai Alla fine Senti bello Pensi che io sia stupida? No aspetta Se vuoi possiamo L'avevo già capito l'altro giorno Sul serio? Era così evidente? Certo che lo era e sai cosa? Hai vinto tu Davvero? Quindi posso averla di nuovo? Ma che? E ti sembrano cose da fare al ristorante? Non è come in discoteca Ma di cosa stai parlando? Ti aspetto a casa mia Ma non venire mentre sono con Knuckles O rischiamo di farci scoprire? Va bene Allora passerò più tardi Bene Ora torna al tavolo Non facciamoci vedere insieme Che bello È stato proprio liberatorio Ma quanto ci sta mettendo Rouge Vado a vedere se è tutto ok E quindi? Quindi cosa? Com'è andata? L'avevate capito anche voi? E certo Non ci hai provato nemmeno a non renderlo evidente Beh meglio Comunque andrò da lei più tardi Grande fratello Complimenti Già Il numero uno Eh ma grazie Salve signore Purtroppo avevamo finito la pinza Però in compenso le abbiamo portato del casu marzo Ok ragazzi Vado a picchiare qualcuno nel retro del locale Ci rivediamo più tardi Grazie